La tana del frerito Ciao, prederigno Guarda intanto se sei nel backstage No, non è stato continuo Diamo il benvenuto Sto scherzando, non c'è Non c'è ancora Cosa ne pensi? Oh, no Diamo il benvenuto A niente meno che Massimo Taramasco Grande Massimo Sarà una live molto tosta Pronto? Pronto? Ciao, ciao Pronto? Ciao Massimo Salve anzi Ciao ragazzi, ciao a tutti Buonasera Le diamo del tu Come preferisci Sì, mi senti? Sì, la sentiamo forte e chiaro Si sente? Forte e chiaro Ciao, io sento Voi sentite? Sì, forte e chiaro Ciao, tutto bene? Tutto bene Dammi del tu Dammi del tu Anche se sono più grande di te Non c'è nessun problema Ok, ok Dammi del tu Dammi del tu Vabbè, qua siamo tutti Siamo tutti un po' più piccoli Io ho 20 anni Io perfettamente, sì Ok, bene, bene No, sì, ci sentiamo Massimo C'è un piccolo delay Abbiamo anche Jody C'è un po' di delay nell'audio Massimo Mi sa perché hai risposto A una domanda di due minuti fa Pronto? Pronto Massimo? Sì, c'è un ritardo di un'ora Sì, leggermente C'è un lievissimo delay, credo C'è un ritardo di un quarto d'ora Non so perché Massimo, ma tu mi senti adesso? Io ti sento Ti sento Ok In questo momento hai sentito che ho detto Ripeti dopo che ti dico la parola Ripetila Ombrello Sì, leggermente un delay Rubino, cazzo Ombrello Ripeti ombrello Massimo È in un'altra È in un'altra colla Non può essere Ombrello Massimo, hai l'audio della diretta No Massimo, scusami Hai l'audio dal telefono Ci devi guardare Ombrello No, hai l'audio dalla diretta Devi ascoltare l'audio dal computer Massimo, ripeti occhiali Appena lo senti, ripeti occhiali Adesso Mi sa che stai sentendo un altro audio Sento l'audio della diretta Eh no No, lo devi ascoltare Da questa applicazione Ah, dal computer Occhi e aria Prova a non ridere Ci ha persa Ah, ok, ok Dai, ci siamo, ci siamo Ci senti? Massimo Ombrello Di ombrello? Ombrello, ombrello Oh, finalmente Finalmente Ti sentiamo subito Ti sentiamo subito Perché se il tiro della diretta Era tutto Esatto C'era tutto un po' di delay Ma niente di Niente di che Ci sta con piccoli problemi Tecnici all'inizio Mi siano solo sulle panche Eh Tutto sembra più distante Eh Sono in cielo Come andas Oh Vedo un mondo così grande Che Sembra molto So Come andas